Non ci credo, amichia Chi ha? No, amichia Vieni qua, amichia, subito, dove sono io? Vieni qua Un paio per strada, già, che cazzo Mi sei gasciata la macchina, amichia Aspa Un paio Mi sei gasciata la macchina, ma porco Dio, ma come si fa? Non ci posso credere Vabbè, questo è un bug Dove sei? Non è qua la strada, è sopra Ti, lo so, ma non mi funziona Cioè, se io vado a macchina, è bloccata, ma è un bug, vedi? Cioè, se vado avanti Aspa Aspettare Aspettare Vieni qua, vieni qua, vieni qua, dagli i calci che si muove Vai, 30 secondi, no Sto morendo Non ci credo Non ci credo, picciò Vai Vai Quante cazzo è? Dove, dove, dove? È sopra, non di qua No È di qua, è di qua Non ci posso entrare, mica Ah, poi, è fatto, è fatto Ah, mica Aspettare che sta buona clip Aspettare che sta buona clip Allende